Ma che è il finale questo? Si Si è il finale PORCA PUTTA Cosa abbiamo lì? Qua arrivano due tank Ho un Wesker Ho un Wesker Due o tre tank che arrivano qua ragà Due o tre Magari due o tre No, solo alla fine sulla piattaforma finale Pente scappiamo No, c'è anche una civa Se ne ammazzi tutti e tre Si No, che coglioni in me Minchia 16 Questa missione che palla Questa ma la ricordo No, è morto il Che c***o Ma che stai Vecchio Guarda Penso di merda C***o muore Si sembra interno Questa è che Che toccano Dai Il boy invece è morto Sta qua Infatti se lo fai morire con questo personaggio Quello personaggio la anche la kiwi eh giochi con i personaggi del primo no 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 fai non so i personaggi del primo le portate qua io ce l'ho pure il primo però non lo installo per me ma io non l'ho voluto comprare non l'ho messo sai perchè comunque i server qua funzionano ancora la non ha senso perchè sono pochi che ha un down c'è qualcuno che viene con me sennò qua andava a fare le pizze no mi pare che è diverso ragà insieme edward tutto insieme no edu hai spuntato alle spalle eh non fa nulla problema che sono caduto giù ah ma sta spitta guarda che mi sta seguì boomer sento anche un tank ok no è un charger ecco attenzio tank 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 nooo che è un' struggling ci sono troppi d'anni nooo I got this one Oh, eh, eh, si Credevo che c'è l'apertura Eh, invece Era proprio convinto, eh, perciò Fai un passetto laterale Ma era proprio convinto Eh, ma a volte c'è un raggio Non c'è l'apertura Attento, ante Due No, no Non c'è l'apertura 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 Eh, sono stato io che mi sono sbagliato Eh, attenzione Devo curare pure io E' qua Ma cosa sono delle Tanniche? No E' qua E' qua E' qua ha preso il volo di morta mettele via il volo tank c***a vicino attacqua e non la dai dai giù dai giù ma eccolo o fa volare le macchine attenzione seguiamo la macchina e sciotta c***a un altro ma mh ha levato 20 punti energia quella roccia f*** c***a c***o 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 Sì, abbiamo troppo la tiro. Sì, abbiamo troppo la tiro. Sì, abbiamo troppo la tiro. È giocato. È bravo, non lo so. andiamo guarda dove andiamo comunque ne dobbiamo via altre andiamo andati l'altro perché non siamo guardati no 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 avete ammazzato proprio? aspetta eh ahahah ahahah dove stai? aspetta un attimo sappiare i video di qui ahahah non ho visto oh oh come on thank you thank you thank you what the hell? sto prendo io oh oh eduwa vieni qua che è di culo c'è stato c'è stato c'è stato l'ho preso io e' conviene cura eduwa si si cura eduwa eduwa ferma sto qua come si va a curare l'altro? destro destro passo a destra del mondo no tol joe batto eeeh non lo so no ah ma non può giocare con i suoi vabbè come lo lascio ma è troppo frenetico ma è infatti so che ne è battle come cazzo se usa per dio e' buro te lo dovrebbe di però in sovrimpiazione infatti non muovi è stato fermo fermo ma si eccolo Stiamo perdendo troppo tempo, nel senso che i giochi li devo curare ragazzo a 34 Togliti dal belino, togliete Quando le dite che lancia le cose, non si rafforre, non siate bene Hunter Smoker Qua non le riusciamo più a più le tani Maffanculo Sta aumentando sempre di più Eh lo so, che dobbiamo muovere Eh ma già stiamo troppo off là, troppo off limit Lui non ha, non ci so più medici Lui qua non riesce Qua Qua Aspetta la fede, restate al giù, restate al giù Stavo in... nooo, sbagliato Che c***o eh Nooo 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 Quel tank si è bruciato da solo Ho due tank Ho due Due? Sì Anzi, tre Toglu Pregno Lui Lo Lo In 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 Lo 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 questo cazzo sta qua ma quanto cazzo questa va fatta velocemente perchè sennò aumenta sempre più di livello il potente l'amore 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 che ero Sì, guarda tezio Pagà, la prossima Aspetta, aspetta Dov'hai là? La prossima harte venga abbattuto morirò ma scritto Eh, però, dai, stai sempre... Devi stare vicino a noi Eh, pover, andate troppo avanti Voglio andate qua un po' più giusto No, è che hai sbagliato strada No, io rimango fuori Sì, è là, no? Andi in tre c'ha, forse c'ha la fia Manco una bomba, un tupo, cazzo Ho una molotov io, però sai l'angelo è la fin No, la molotov no No, ragazzo, c'è la tonica qua da solo Un po' più Quattro, quattro, quattro Quattro, quattro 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 Ho perso l'arma Quattro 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 Quattro